10 5 4 3 2 1 vai sinistra 3 apre 50 tosso dritto 30 al cartello destra 4 più in sinistra 4 più al cipresso sinistra 3 lunga in destra 4 chiude 3 a rosso chiude 3 a rosso sfiora sinistra in tornante sinistro in sinistra 4 apre 50 brena rosso tornante destro in destra 4 più in sinistra 3 meno in destra 3 albiri destra 4 in sinistra 3 più lunga apre 50 alla fettuccia destra 3 meno 3 meno in al cartello sinistra 3 meno in tornante sinistro in destra 3 più più 3 più più al bianco sinistra 3 meno meno chiude a rosso in destra 3 3 destra 3 apre 150 albiri brena per sinistra 3 più 3 più spiora destro per al bianco sinistra 4 più 4 più ai cartelli destra 4 più a rosso sinistra 4 meno in destra 2 gira destra 2 gira spiora destro 100 dosso dritto 100 frena al cartello a rail sinistra 2 sconnessa apre 50 dosso in destra 3 più apre 50 sinistra 4 per frena chicane entri a sinistra 50 dosso su ponte in destra 4 apre 100 sporco al cartello sinistra 4 apre 100 sconnesso in sinistra 3 più lunga tieni in destra 3 più apre 100 100 destra 3 più apre 100 spiora destro per ai paletti sinistra 4 in destra 4 stai a sinistra per agli alberi destra 2 meno chiude 2 meno chiude in sinistra 2 sinistra 2 al cartello sinistra 3 più in destra 3 in sinistra in sinistra 3 più attenzione al cartello destra 3 apre alle barriere in sinistra 3 e sinistra 3 paletti spiora spiora per sinistra 2 ai paletti per destra 3 più spiora sinistro per destra 3 meno in sinistra 2 sale destra 3 lunga 3 lunga ai cartelli attenzione sinistra 3 in destra 4 le barriere stai a destra in sinistra 2 in destra 3 chiude il cartello 50 chiude sinistra 4 apre 50 il cartello destra 4 in ai paletti sinistra 3 per tornante destro sfiora destro sfiora sinistro intornante sinistro gira all'angolo tornante sinistro destra 3 apre 50 all'albero sinistra 3 50 dosso 50 sinistra 4 attenzione sconnesso in arraile sinistra 2 sinistra 2 e destra 2 e sinistra 3 sfiora destro in sinistra 2 sinistra 2 e tornante destro sfiora sinistro intornante destro in al paletto sinistra 2 gira sconnesso per destra 3 meno diventa 2 in sinistra 2 sconnesso arraile destra 2 meno gira intornante sinistro tornante sinistro albieri tornante destro sfiora sfiora sinistro per albieri tornante sinistro 30 sconnesso arraile tornante destro tornante destro sinistro sinistra 2 destra 2 a rail intornante sinistro sfiora sinistro intornante destro apre intornante destro apre 50 sud osso intornante sinistro tornante sinistro min bravo mi sei garbato proprio gritoso attra